tornando a noi, alla fine di tutto facciamo il rilievo, facciamo un grande percorso, diciamo, che andiamo a rilevare. Ora c'è il procedimento che dovremmo fare in ufficio fondamentalmente. Quindi cosa dovremmo fare? Organizzarci un po' su quello che è il flusso di lavoro. Quindi in questa sezione ti vorrei parlare di quella che è la mosaicatura, l'ho chiamata così, ovvero la suddivisione in vari tasselli di una dance cloud con il comando split in chunks e la creazione di un DEM dal mosaico, ovvero l'unione delle varie parti. Quindi vediamo innanzitutto come utilizzare il comando split in chunks, quindi ti posso mostrare come caricare il tool. L'ho scaricato, devi andare qui dalla sezione tools, sono andato sul disco C, poi sono andato su program file, Gsoft, Metashape Pro, Python e poi sono andato su scripts e qui ho inserito il codice che ho caricato. Quindi da qui faccio clic su ok, mi si apre questo. Vado su split in chunks e mi si aprirà questo pannello. Quindi adesso ti mostro esattamente dalla finestra Adobe che cosa ho fatto. Quindi innanzitutto da questo pannello che si è aperto potrai selezionare nella prima casella le colonne, quindi il numero di colonne, quindi puoi dividere l'area della Dance Cloud in righe e colonne fondamentalmente. Quindi il primo valore sono le colonne, il secondo le righe. In alto è l'overlap che simboleggia la zona di sovrapposizione. Io, per quanto riguarda la fotogrammetria, gli do un po' di margine, allora gli ho dato un 20% e quindi chiaramente un chunk sarà sovrapposto rispetto all'altro di quest'area, in maniera tale da avere più immediatezza, diciamo, nell'unione. Poi quindi c'è anche quest'altro pannello, però te lo sconsiglio di utilizzarlo, quindi ti consiglio di usare split in chunks solamente per suddividere in chunks. Questo solamente quando hai la sparse cloud, clicchi su workflow, align chunks, lo allinei e fai questo te lo suddivide in varie porzioni. Io poi ho notato che se utilizzi lo split, diciamo utilizzando da qui build dance cloud, ti si blocca tutto. Quindi conviene creare appunto prima questi chunks che vedi vengono rinominati, come ad esempio 1 era quello originario, poi diventa 1-1, 2-1, 1-2, 2-2, quindi va in qualche modo in orizzontale. Questo prima o dopo aver fatto la nuvola densa? Questo prima, hai solamente la nube sparsa. Quindi cosa succede? Tu stai dividendo la nube sparsa in 4 parti, che diciamo sono queste 4 micro aree. Ok, poi cosa farai? Userai, ti consiglio, il processo di batch process, che lo trovi, faccio vedere sempre dal menu workflow, batch process, questo comando qua. Metti selection e metti insomma quelli che ti interessa ricostruire. Cosa serve il batch process? È un processo di automatizzazione. Perciò lui per ogni chunk si va a creare prima la nuvola densa e poi dopo il modello, le texture e compagnia bella. Beh, in realtà nel caso della creazione che stiamo vedendo di un DEM, le texture alla fine non ti interessano. Però per creare le texture devi creare il modello, e creare il modello si traduce in un tempo molto più dilatato. Allora, per creare un'area di 2000 metri quadri con una qualità alta ci ha messo 4 ore e mezza. Tu dirai, dopo 4 ore e mezza il DEM è molto veloce. Torniamo su Metashape. Allora, queste sono le aree che ho ricostruito. Quindi questa è la prima, questa è la seconda, questa è la terza e questa è la quarta. Ok? Allora, io qua ho creato il DEM per ciascuno e poi l'ho unito. È venuto fuori questo. Vedi? Sì. Allora, qua puoi fare clic col tasto destro, fare clic su set palette e quindi puoi usare quelli di default. Io in questo caso l'ho personalizzato. Allora, col tasto più puoi aggiungere colori, puoi inserire i metri, poi quello che desideri, fai clic su ok e lui te lo inserisce. In via generale, io sommando queste 4 aree, ottengo una Dance Cloud di 280 milioni circa di punti. Allora, utilizzando uno strumento che è qua su Tools, posso andare su Dance Cloud e uso questo strumento, Filter Dance Cloud. Utilizzando questo strumento io potrò utilizzare qua la distanza tra un pixel e l'altro, ovvero la tua GSD. Quindi tu inserendolo qua hai la possibilità di sfoltirla notevolmente. Nel mio caso specifico sono passato da 280 milioni a 39 milioni. E chiaramente se tu mi dici sì, il cliente mi chiede un GSD di 1,8 cm, è chiaro che questo processo poi lo traduci in un tempo molto minore di quello che ti ho indicato. Cioè se fai già 280 diviso 39... Sì, questo sicuramente. Capito? Quindi stiamo parlando quasi di una cifra significativa circa.
Sicuramente sì, questo mi dovrebbe semplificare e soprattutto c'era chi mi chiedeva nuvola di punti, solo nuvola di punti e non troppo densa o comunque regolabile. Quindi per proseguire, che stiamo arrivando appunto verso la fine, abbiamo quindi la nostra procedura che abbiamo appena visto, dove abbiamo creato nel chunk 1 questa parte, chunk diciamo il secondo questa e questa. Quindi andiamo a sovrapporle, quindi si forma questa specie di mosaico, dove vedi che ti ho segnato questa zona è la zona di sovrapposizione verticale, questa è quella di sovrapposizione orizzontale, quest'altra. E qua a destra è quello di cui ti parlavo prima. Vedi? In questa ricostruzione avevo 215 milioni di punti, in quest'altra ne ho 39. Ok, perché gli hai dato uno spazio tra un punto e l'altro, perché era, mi pare, meno di 1 millimetro. Sì, che è esattamente corrispondente al GSD. Quindi se il tuo cliente ti dice voglio 5 cm di GSD, è logico che i punti saranno molto distanti. E poi questa semplificazione si traduce in tempo di processamento per il modello 3D, capito? Va bene, questo è utile, sì. Quindi questo è un po' quello di cui ti parlavo prima. Eccolo qua, il batch process. Quindi praticamente entro nel batch, dopo che ho creato il dem per ogni layer, diciamo per ogni chunk, e allora gli do un merge chunk. Sto attento che ci sia scritto merge dems qua. Faccio clic su sì. Ok? Quindi qua praticamente poi faccio il tasto destro sul chunk che ho unito, vado su esporta e lo esporto in TIFF volendo. Quindi qua mi si riapre la solita schermata di esportazione. Allora io qui in questo caso ho utilizzato la visualizzazione senza il shading. Diciamo che questa è la classica visualizzazione del DEM, una visualizzazione un po' più fighetta, prevede anche l'ombreggiamento tipo questo sulla destra, però in realtà è poco utilizzata per gli elaborati cartografici, quindi un po' più per una questione di presentazione al cliente che è effettiva, diciamo. Va bene. E quel settaggio di cui ti stavo parlando degli shading lo puoi personalizzare da qua. Quindi il tipo di esportazione lo puoi scegliere qui da Metashape andando chiaramente sul DEM, adesso qua te ne metto uno a caso, cliccando qui sulla freccetta e clicchi sugli shading. Se ci clicca te lo ombreggia, vedi? Ah, perfetto. Se ci riclicchi te lo dà visualizzazione Lo standard. normale. Ok. Va bene.